Presidente, lei ha fortemente voluto questo evento perché è un simbolo di rinascita. E cosa significa per il nostro territorio? Beh, un simbolo di rinascita e un simbolo di unità, perché qua ci saranno riunite tutte le responsabilità di chi deve dirigere istituzioni di tutti i gradi, di tutti i livelli, dai comuni alla regione, al governo rappresentato dai prefetti, alla scuola, alle professioni. E quindi questo per richiamare tutti è uno sforzo collettivo che non può essere di grande unità, è al di là delle formule di governo, è qualcosa di più profondo, di più nobile di questo, perché quello che abbiamo di fronte è paragonabile ad un dopoguerra come quello che abbiamo avuto dopo la seconda guerra mondiale e dopo il terremoto del 1976. In tutte e due le occasioni, pur essendoci divisioni e lacerazioni profonde, soprattutto dopo la guerra, l'Italia ha saputo trovare una condizione di straordinaria unità che è quella che ci ha consentito di diventare la seconda potenza industriale d'Europa e la settima del mondo. E quali sono le cicatrici che questa pandemia ha lasciato nel territorio? Le cicatrici sono tante, innanzitutto i morti, soprattutto i nostri vecchi che sono la nostra memoria e che andranno ricordati e ci impegniamo anche noi, creeremo un luogo, un momento per ricordarli come meritano, sono stati sepolti nel silenzio, senza funerali e quindi noi dobbiamo pensare che quelli erano gente appartenente alle nostre famiglie, custodi della memoria di un territorio e quindi prima di tutto questo è un lascito penoso che abbiamo da affrontare e poi dobbiamo pensare a quello delle macerie economiche che ci sono state, che ci sono e quindi dobbiamo rimuoverle, dobbiamo far ripartire la macchina. Uno dei pilastri che lei ha appena descritto è quello dell'unità e gli altri quali sono? La tenacia, la competenza da mettere in campo perché il periodo questa crisi ha segnalato come il periodo dell'incompetenza al governo di qualsiasi cosa è finito e quindi ci vorrà competenza, tenacia, voglia di fare, dedizione, altruismo. Ecco, queste sono doti essenziali che dovranno essere messe in campo da chi le ha. E immagino ci sia anche una richiesta che gli industriali fanno alla componente politica, amministrativa. La componente noi non siamo gente che detta l'agenda, abbiamo delle cose da dire, da proporre, siamo sicuri che troveremo orecchie attente, ma quello che chiediamo alla Regione è di fare le cose presto e fare in modo che le loro decisioni abbiano effetti a terra rapidamente. È l'occasione per smantellare tutto quel moloch burocratico che di fatto fa diventare i tempi assolutamente impossibili a riguardo delle necessità che noi abbiamo, che tutti hanno, se pensiamo che ancora tanti dipendenti non hanno ancora avuto la cassa straordinaria e questa è una cosa inaccettabile perché questa gente che vive con quei soldi lì non è che ha avuto la possibilità di accumulare un granché durante il suo periodo lavorativo, quindi dobbiamo sempre tenere conto dal lato di tante nostre comodità che esistono questi problemi. Allora Presidente, sono stati dei mesi duri, qual è stato il momento più difficile? Beh, sicuramente era i primi momenti dove si mettevano insieme sia ovviamente l'aumento dei contagi, i primi morti e l'incertezza, perché devo dire che dal punto di vista scientifico poche certezze sono arrivate, comprensibili perché è un virus nuovo, poco comprensibili rispetto alla preparazione che non è stata data, penso a tutto l'Occidente, rispetto a organizzazioni internazionali che dovrebbero invece avere quel compito, all'approvvigionamento di ventilatori, alla predisposizione di terapie intensive, all'acquisto di disposizioni di protezione individuale. Vedevano quanto stava accadendo in Cina, non hanno detto nulla ai nostri paesi per organizzarsi per tempo. E com'è cambiata la nostra regione in questi mesi? Io purtroppo penso che avremo un forte ritorno negativo dal punto di vista economico, penso in particolar modo al comparto del turismo. Devo dire però che all'interno di questo quadro numerose ricerche ci danno come unica regione in Italia competitiva sia dal punto di vista economico che dal punto di vista del contenimento del virus. Questo mi auguro invece ci possa far cogliere l'opportunità per un rilancio e quindi che questa parte che guarda a una minore capacità occupazionale
a un minor capacità di investimento delle imprese possa trasformarsi invece in un'occasione perché le nostre imprese, nuove imprese decidono di investire in Friuli Venezia Giulia. E può essere anche un'occasione per un cambio di passo, per una sburocratizzazione magari? È fondamentale, io penso che non bastino le risorse, serve cambiare nelle radici il paese, il sistema proprio organizzativo di questo paese. Noi viviamo purtroppo in una burocrazia che è pervasiva e che rischia anche di non attrarre investimenti e di scoraggiare chi è già presente. Quindi se noi saremo in grado di fare questo cambiamento, e questa è l'unica occasione penso che ci è capitata, potremmo veramente dare un'occasione a imprese e cittadini, altrimenti ho paura che la crisi economica non troverà una risposta. L'impegno che ci siamo posti al manifestarsi in tutta la sua devastante portata della pandemia che dalla Cina si è progressivamente estesa in quasi tutto il mondo, colpendo l'Italia in modo tragicamente severo. Ci è stato chiaro fin dall'inizio come l'emergenza sanitaria, accompagnata da un numero enorme di contagi e con una drammatica contabilità di morti, avrebbe avuto un livello economico importante, le cui dimensioni non sono ancora tutte chiare. Ma questo Paese ha saputo reagire in modo straordinario, ha saputo tirar fuori le sue energie migliori. Autorità e gentile pubblico, come padrone di casa, vi do il mio caloroso benvenuto alla Fazioni Concert Hall. Ecco, sono felice di avervi come ospite in questo giorno, che è il giorno della festa della Repubblica Italiana, è il giorno che abbiamo scelto anche per celebrare la ripresa delle attività produttive. Lo facciamo in musica, che è un linguaggio universale. La musica è frutto della genialità, della visionarietà e della operosità umana, e sono tutte categorie, se ci pensiamo bene, caratteristiche anche del mondo dell'imprenditorialità. Grazie per questo primo intervento pubblico che faccio, ci tengo a farlo qui davanti a tutti, grazie ai cittadini di questa regione, perché i dati che oggi vediamo in Friuli Venezia Giulia rispetto al virus, rispetto a quanto è venuto, non sono dovute alle scelte mie, di Riccardi o della Giunta, sono stati dovuti prima di tutto al grande senso di responsabilità e di comunità che hanno dimostrato i cittadini del Friuli Venezia Giulia.